Previsioni per oggi, al mattino, in pianura, cielo grigio, per nubi basse e nebbie persistenti, in montagna, bel tempo, con cieli quasi sereni, nel pomeriggio, in pianura, cielo nuboloso, con solo qualche breve schiarita, in montagna, schiarite con transito di velature sparse. Previsioni per domani, al mattino, in pianura, nubi basse e nebbie in sollevamento, con qualche schiarita, in montagna, bel tempo, con cieli sereni, nel pomeriggio, in pianura, bel tempo, con cieli sereni, in montagna, bel tempo, con cieli sereni.